Buonasera a tutti e benvenuti a questa serata promossa dall'Assessorato alla Cultura del Comune di Villongo in collaborazione con la Biblioteca Grazia Deledda. Rigoletto di Giuseppe Verdi è un melodramma in tre atti sul libretto di Francesco Maria Piave. È tratto dal dramma storico di Victor Hugo, Il re si diverte, Le Roi s'amuse, centrato sull'originale figura di un buffone di corte, Rigoletto appunto. Originariamente ambientato nella corte del re di Francia, nella versione verdiana il dramma viene spostato, anche per non incorrere nei rigori della censura austriaca del tempo, in quella del duca di Mantova. Il Rigoletto, rappresentato per la prima volta al Teatro La Fenice di Venezia l'11 marzo 1851, ottiene sin da subito un caloroso successo e rappresenta il primo capitolo della cosiddetta trilogia popolare verdiana che si completa con Trovatore e Traviata. L'opera a cui tra poco avremo piacere di assistere costituisce una svolta fondamentale nell'arte verdiana, sia sul piano del dramma, sia su quello della definizione musicale delle psicologie e dei caratteri dei suoi personaggi. La trama dell'opera, anche questa pensata per questa sera, proprio per la straordinaria attualità del messaggio che Verdi volle affidare alla sua composizione, è una rilettura in chiave moderna. Rigoletto, gobbo e buffone di corte, ha una figlia, Gilda, la cui esistenza tenta di mantenere segreta i cortigiani nel timore che molti di loro potrebbero farne oggetto di vendetta nei confronti del gobbo, per le beffe atroci che spesso mette in atto nei loro danni, compreso il conte di Monterone che si presenta a corte per avere ragione del duca che ha disonorato sua figlia. Su di lui e sul gobbo lancia una violenta maledizione. Ah, siate entrambi voi maledetti, slanciare il cane a leon morente è vile, o duca, e tu, serpente, tu che d'un padre ridi al dolore, sii maledetto. Gilda si è invaghita, credendolo un povero studente, proprio del frivolo e incostante duca di Mantova, che riesce anche a introdursi furtivamente nella sua casa per una corte ancora più serrata. I cortigiani del duca, che intendono vendicarsi di Rigoletto, rapiscono Gilda e la conducono al palazzo, credendola però l'amante e non la figlia del buffone. Gilda, sedotta dal duca, si dispera per la sua sorte. Rigoletto giura di vendicarne l'onta, ingaggia quindi un sicario, sparafucile. Ma all'ultimo momento Gilda, ancora innamorata del duca, si sostituisce a lui e cade pugnalata in sua vece. Rigoletto, pazzo di dolore, si dispera sul corpo della fanciulla ormai morta. La maledizione è compiuta. Personaggi e interpreti di questa versione di Rigoletto. Nella parte di Rigoletto, Marzio Giossi, Gilda Scilla Cristiano, Duca di Mantova, Luigi Albani, Sparafucile, Paolo Battaglia, Maddalena, sorella di Sparafucile, Agnese Vitali, Giovanna, Katia di Munno, il conte Monterone, Emil Abdullayev, Marullo, Marco Mingioni, il conte di Ceprano, Nazario Gualano, Matteo Borsa, Marco Tomasini, contessa di Ceprano, Katia di Munno, usciere di corte, Nazario Gualano, paggio della duchessa, Katia di Munno. Con la presenza del coro di Bergamo, orchestra sinfonica di Colli Morenici, banda di palcoscenico, corpo musicale di Villongo, regia teatrale Massimo Venturelli, regia televisiva Maestro Massimo Mazza, direttore e concertatore maestro Giuseppe Orizio. Un ringraziamento particolare alla ditta Loppigo per il sostegno dato a questo evento. Ora invitiamo il sindaco Maria Ori Belometti per un saluto. Grazie. Grazie a voi, un grazie da parte mia e di tutta l'amministrazione che rappresento per aver accolto così numeroso il nostro invito a questa manifestazione, così, che ha avuto degli inizi abbastanza complessi, perché si è cercato di rispettare al massimo le regole.
regole che sono fondamentali in questo momento, in modo tale da non inficiare il ritorno alla normalità, che secondo me è veramente importante ed è estremamente atteso. Per cui anche ora, scusate se insisto, va tenuta la mascherina anche se siamo all'aperto. E vi auguro una buona serata, grazie e speriamo che tutto si ripeta. Grazie al sindaco. Ora ricordiamo che ci sarà un unico intervallo di 10 minuti tra il primo e il secondo atto. Invitiamo anche cortesemente a spegnere i cellulari e vi auguriamo una buona serata, un buon ascolto e una buona visione. Grazie.
peso, toccare il fin dell'avventura voglio. Da tre mesi ogni festa la sua dimora in un remoto calle misterioso, un uomo entra ogni notte e sa con lei chi sia l'amante suo, lo ignora. Quante beltà mirate, ne vince tutte, dice fra la sposa. Non vada il conte duca, a me che importa, chi la dà altre ipotria, né sventura per me, certo saria. Questo quella per me pari sono a contare, d'intorno, d'intorno mi vedo, nel mio cuore l'impero non cedo, meglio ad una che ad altra beltà, la costoro avvenenza è quel dono di che il fato ne infiora la vita. Soci questa mi torna gradita, forse un'altra, forse un'altra, domani lo sarà un'altra, forse un'altra, domani lo sarà. La costanza tiranna del cuore detestiamo, quel morbo crudele, sol chi vuole si servi fedele, non va morno, no, se non va libertà. De mariti il geloso furore, degli amanti le smania, delito. A codargo i cent'occhi di sfido, se mi punge una qualche beltà, se se mi punge una qualche beltà. Partite crudele, seguì lo sposo, me forza c'è prano, ma te luminoso in parte talastro, quel sole brillare per voi qui ciascuno dovrà. Sente la fiamma d'amore inebria conquide, distrugge il mio cuore. Calmatevi! E la fiamma d'amore inebria conquide, distrugge il mio cuore. Per voi già possente la fiamma d'amore inebria conquide, distrugge il mio cuore. In testa che avete, signor dice prano, e tu fa, vedete, così nulla di possibile, così non è sempre, le nuove scoperte, i giochi, il vino, le feste, la danza, battaglie, conviti, ben tutto gli sta. Or della contessa le sedie gli avanza, e intanto il marito fremendo le va. Il pazzo possiede, infine.
grido beato. A più di Ciapriano il fortuno non v'è. La cara sua sposa è un angel per me. Rapitela! E detto malfarlo. Stasera non pensi tu al conte. Non c'è la prigione. Ma no? Ebbene, Cecilia! Nemmeno un buffone. Allora, allora la testa. Che di questa testa? Ed è naturale che fare di tal testa a cosa il lavare. Borrano, fermate! Che vedervi fa? In cuore montato. Buffone, vien qua. In cuore montato. In cuore montato. A sempre tu spitti in cillo. Quel detto all'estero. Il cane a leon morente e
nata lontana, ma tremo vegliardo dell'ira sovrana. E va ogni detto di quata lontana, ma tremo vegliardo dell'ira sovrana. Tu hai colpata più sveve da me, un'ora fatale con questa per te, un'ora fatale con questa per te. Presente, un uom di spada sta, un ladro, un uom che libera per poco da un rivale, e voi ne avete cuore, la vostra donna. E sento, e quanto spendere per un signore dovrei, prezzo maggiore vorrei, cosa si farà? Una metà s'anticipa, il resto si dà poi. E voglio. Come puoi tanto sicuro par? Soglio in città di uccidere, oppure nel mio tetto, l'uomo di sera aspetto una stoccata e muor. Demonio! E come in casa? È facile! Ma aiuta mia sorella per le vie, danza è bella, chi voglia tira e allor comprendo senza strepito comprendo. E questo è il mio strumento, vi serve? No, al momento. Peggio per voi. Chissà. Sporo fuggì. Straniero. Borgognone.
sognare, l'uomo sonio che ride. Ehi, quel che spegne. Faceste voi con rabbia esser difforme, con rabbia esser buffone, non è poter, non dover altro che ridere. Il retaggio d'ogni padrone mio, giovin, giocondo, si possente, bello, sconnecchiando mi dice, chi ride, buffone, sforzarmi deggio e farlo, oh, dannazione! Odio voi, cortisani, servitori, quante mordervi ho gioia, se io son, per cagione vostra e solo. Pensiero, perché con turbo agnore la mente mia mi coglierà sventura. Anna!
mai? Tutto quel tempio? Ma ben tu fai.
un ve fuori. Cielo! Mi seguiva mai nessuno? Mai. Se talor qui picchian, guardatevi d'aprire. Nemmeno tocca. Non chiedo altri a lui. Mia figlia, addio. Sua figlia. Oh,
contento. Giovanna, Giovanna, ma il pesero, non è più il cuore che questo. Porto a te, io t'amo. Uscitene. Uscire adesso, ora che accendere un fuoco estesso. Ma inseparabile d'amore Dio stringeva, vergine, tuo fatto e mio. Il sol dell'anima, la vita e amore, sua voce palpitò del nostro cuore, e fama e gloria, potenza e trono, umane e fragili, qui cose sono. Una pura avvene, sola divina, e amor che agli angeli più ne avvicina. Ah, adunque amiamoci, donna celeste, ripetimi, l'udeste, o me felice, il nome vostro ditemi, saperlo non mi dice, io che qui mi nomino, sta bene, Gualtier Malete, studente sono, e povero. Passi fuori, forse mio padre. Accogliere potessi il traditore che si mi scorda. Accogliere di qua la bastione. Volete? Dimamerei tu. Sì, voi. L'intera vita poi. Non più, non più.
te sempre volerò. Intanto voglio
lo sguardo è nullo. Mille condusse, ride, volcosa, corre a Ceprano, vogliam la sposa. Ahimè, respiro, ma come entrare? La vostra chiave, non dubitare. Non deve mancarci lo stratagemma. Ecco la chiave. Sento il suo stemma. Va per l'Orvano, dunque il mio. Nella il palazzo, con voi son io. Siamo mascherati. Io pur mi mascheri, a me una larva. Si pronte già, terrei la scala. Fitta la tenebra. La venda cieco e sordo il fa. Zitti, zitti, Orfano, vedeta, rezza, colto ti ben l'aspettate, rizzo, rezzi, audaci, accostate, la sua volta scherminosa, che ti rugagli davante, e la forte domani riderai, che ti rugagli davante, e la forte domani riderai, che ti rugagli davante e la forte domani riderà. Buonasera, come sapete il ricavato di questa serata sarà devoluto alla Fondazione Conti Calepio che gestisce il centro per disabili a Castelli Calepio. Abbiamo qui la presidente che chiamo nostra Cinzia Romolo,
vieni Cinzia, che ci farà un saluto e ci presenterà un po' quello che è il lavoro della Fondazione. Prego. Buonasera a tutti. Faccio un breve cenno, in modo che forse non tutti sanno che il Comune di Villongo ovviamente è parte del Consiglio d'amministrazione insieme ad altri comuni come da testamento del Conte. Quindi il Comune di voi, chi partecipa a questa serata, e altri comuni del territorio sono così l'anima del Consiglio d'amministrazione. La Fondazione ha come primo così impegno la gestione del centro residenziale per gravi e gravissime disabilità, che è a Castelli Caleppio. È nato 12 anni fa su volere dei consiglieri all'epoca nominati e del presidente in carica allora. Si occupa dell'accoglienza quindi di ragazzi, persone dai 18 anni in su, e quindi abbiamo due nuclei: il residenziale, dove gli ospiti vivono, e il diurno, dove diamo assistenza alle famiglie e quindi accogliamo gli ospiti dalla mattina alla sera, provvedendo alle cure mediche, alle cure fisioterapiche, e tutti insieme cerchiamo poi di dare una così vita dignitosa, e soprattutto inserire comunque gli ospiti in quello che è la quotidianità. Ovviamente la Fondazione è nata sui lasciti del Conte di Castelli Caleppio, Conte Castelli, mi scusi, sono un po' agitata, di Conte Caleppio, che ha lasciato appunto per sua volontà i suoi averi, purché fossero utilizzati per aiutare le persone in difficoltà, e ha nominato tutori di questo testamento appunto 10 comuni del territorio. Ecco perché siamo così un po' tutti coinvolti in questa così, in questa bella diciamo iniziativa, e questo impegno che di anno in anno dà soddisfazione, ma soprattutto è riuscita ad riesce ad accogliere più di 50 ospiti. Il vostro sostegno è fondamentale, perché ovviamente la Fondazione vive di sostegno e della gestione che viene fatta dal Consiglio in carica, che dura 5 anni e poi si rinnova, ma i comuni sono sempre e rimangono quelli. Di fatto sono i proprietari della Fondazione. Io vi ringrazio di cuore per la generosità. Mi scuso ancora perché il mio intervento era inaspettato, quindi non ero nemmeno preparata ed ero così un po' assorta nel sentire questa bella opera. A nome di tutto il personale medico, paramedico, e di tutti gli educatori e anche degli ospiti, vi ringrazio tanto, e soprattutto il nostro centro è sempre aperto, quindi i nostri ragazzi, se vedono persone nuove, sono sempre molto contenti, per cui vi invito a visitare il nostro centro se avete anche conoscenti, a maggior ragione. Ci sono un po' di restrizioni, ma adesso un pochino siamo così un pochino più aperti, e niente, tutto qua. Vi ringrazio di cuore a nome di tutti e mi scuso ancora. Buona serata e buona continuazione. Grazie a Cinzia per il grande lavoro che fa presso la Fondazione, la sua presenza quasi quotidiana ormai, però grazie ancora. Voglio solo aggiungere una cosa ai ringraziamenti che aveva già fatto il sindaco: voglio ringraziare i volontari che ci hanno aiutato oggi ad allestire questo ambiente,
e ringraziare i responsabili e i dipendenti comunali che in queste settimane hanno raccolto tutte le prenotazioni e tutto quanto, quindi al lavoro che è stato fatto. Grazie a tutti e buona continuazione.
fu rapita, e quando ciel ne brevi istanti, prima che il mio presagio interno sull'orma corsa ancora mi spingesse, schiuso era l'uscio e la maggion deserta. E dove ora sarà quell'angiol caro, colei che prima poteva in questo cuore destar la fiamma di costanti affetti, colei sì pur al cui modello quasi spinto a virtù talor mi credo. Ella mi fu rapita e chi l'ardiva, ma ne avrò, ma ne avrò vendetta. No, no.
rapita a Rigoletto. Come? E donde? Dal suo tetto. Dite come fu, dite, dite come fu. Scorrendomi il ti prego, va via, prego, prego, ho caduto il dì, come previsto, per se ne prì, ora la metà ci si scoprì, ci si scoprì. Era la va al te di Rigoletto, che vista prenderà si di le nuoce, già rapirla, sarà il progetto, come il buffo, per noi spuntò, per noi spuntò. Che dice Prato, noi la commessa, rapirlo lessimo, sotto il crede. La sala quindi, a nuova promessa, petate stesso, fermatela, la scala qui, di se, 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 e so, fermate, fermate, salimmo rapidi la giovinetta, che ad un riuscì va in via scortare. Resto scornato ad imprecare, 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 ad imprecare, resto scornato ad imprecare, ad imprecare, ad imprecare, resto scornato ad imprecare, ad imprecare, ad imprecare, ad imprecare, ad imprecare. Ma dover trovasi la poveretta? Fu da me stessi a volta qui, a tutto il cielo non mi rapì. Sente amore mi chiama, volar io deggio a lei, il certo mio darei per consolar quel cor, il certo mio darei per consolar quel cor. A sappia le fin chi ama, conosca le fin chi sono, prenda l'anco intran a degli schiavi, amor, a prenda l'anco intran, l'anco intran a degli schiavi, a degli schiavi, amor. Quando sero la gita, quando sero la gita, come cacciò lo vuoi, come cacciò. Buongiorno Rigoletto,
tutti fatto il colpo. Che hai di nuovo, buffon? Che hai di nuovo, buffon? E l'hai l'usato più noioso, voi siete. Lora, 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 ove l'avrò nascosto? Guardate come inquieto. Lora, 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 sì. Lora, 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 sì. Guardate come inquieto. Son felice che nulla voi nuotesse. Aria di questa notte. Questa notte? Sì, ho fu il bel colpo. So dormito sempre. Ah, voi dormiste. Avrò dunque sognato. Lora, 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 lora. Come tutto serva nel suo. Dorme il duca tuttora? Sì, dorme ancora. Al suo sposo parlar con la duchessa. Dorme. Qui, or or con voi non era. E a caccia. Senza paggi, senza armi. E non capisci che per ora è un colpura. E lei dunque, e la col duca. Chi? La trovi in questa notte al mio tempo rapiste. Ma la saprò riprender, e le la. Se l'amante perdesti la ricercatore. Io ho mia figlia. Figlia. Sì, la mia figlia, una tale Vittoria, che adesso non ridete, e le la, la voglio, la renderete. Aprite!
l'ho nascosto. E là non è vero, e là non è vero, e là non è vero. Tutto soli. Cedo me cor
per merito mio, a te che devo dio, che la potessa sempre quanto caduto mio, a prezzo del patibolo bisogna averlo il cuore, ma tutto ora scompare, l'altare si rovesciò, tutto scompare, l'altare si rovesciò. Pur quanto a fare mi resta, lasciare potremo questa la funesta. Sì. E tutto il sole giorno cantare pote. Vendetta tremenda vendetta.
dirne t'ho lasciato. Io l'amo. Povero cuore di donna, alle vile infame. Ma ne avrai ben detta, oh Gilda. Pietà, mio padre. E se tu certa fossi, poi ti tradisse, l'ameresti ancora. Non so, ma pur m'adora. Egli? Sì. Ebbene, osserva dunque. Un uomo vedo. Per poco attendi. Oh, padre mio! Due cose e tosto. Quali? Tua sorella e del vino. Son questi suoi costumi. Oh, il bel Zerbino! La donna è mobile, qual piuma il vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre un amabile leggiadro viso, in pianto e riso è menzognero. La donna è mobile, qual piuma il vento, muta d'accento. E di pensier, e di pensier. È sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, malcauto il core. Ormai non sentesi felice appieno, chi su quel seno non liba amore. La donna è mobile, qual piuma il vento, muta d'accento. Or sappi che d'allora soltanto
saggezza chiudesi nel gaudio e nell'amore. La bella mano candida, scherzate voi, signore. No, no, abbracciami, d'amore ardente. Signor l'indifferente, vi piace canzonò. Non ho ti vo scusar, ne voglio parola. Amabile figliuola, e non ti basta ancor. Libro di dor, amabile figliuola. Libro di dor, amabile figliuola. Amabile figliuola. Bella figlia dell'amore, schiavo son de vezzi tuoi, con un detto sol tu puoi le mie pene consolar. Vieni e senti del mio cuore il frequente palpitar, con un detto sol tu puoi le mie pene, le mie pene consolar. Arrido ben del cuore che tal vai e costa poco. Così parlar d'amore, quanto valga il vostro gioco, e il credete sopprezzar. Eppur l'infamia dico, taci, il piangere non può. Yeah.
torna a casa, ora prendi un destrier, una veste viril che t'apprestai, e per Verona parti, sarò ch'io pur domani. Or venite! Impossibile! Tremo! Va! Venti scudi e tu detto, eccone 10, e dopo lo per il resto. E qui rimane, sì, alla mezzanotte ritornerò. Non cale, a gettarlo nel fiume basto io solo. No, no, il bottario stesso. Sia il suo nome. Vuoi sapere anche il mio? Egli è delitto, punizion son io. La tempesta è vicina, più scura fia la notte. Maddalena! Aspettate, mio fratello viene! Che importa? Solo! E pioverà tra poco. Tanto meglio, tu dormirai in scuderia, all'inferno, ove vorrai. Oh, grazie. Allora partite. Con tal tempo. Son 20 scudi d'oro. Ben felice d'offrirvi la mia stanza. Se a voi piace, posto vederla andiamo. Ebbene, sono con te. Presto, vediamo! Notte d'orrore.
al diavol tempa. Somiglio io pollo quel giovine, io l'amo, e ma riposi ne più l'uccidiamo. Raggoppa quel sacco. Perché? È presso il tuo pollo sgozzato da me, gettar dovrà il fiume. L'inferno che vedo. Eppure il denaro salvarti scommetto, serbando l'invito. Difficile il credo. Ma ascolta, anzi facil ti svelo un progetto. Ti scudi già 10 dal gobbo ne avesti, venire con gli altri pittori vedrai. Allora ne avrai così tutto il prezzo, godersi potrà. Uccider quel gobbo, che diavol dicesti? Un ladro son forse, son forse un bandito. Qual altro cliente da me fu tradito, mi paga quest'uomo, fedele m'avrà. Oh, grazie per essere. È l'uomo che muoia. Oh, deve essere un buon figliolo. Gli studi perdiamo, lascia fare. Salvaglio da Dio, salvaglio da Dio. Se la cavi al mezzo la notte toccato, alcuno qui giunga per esso morrà. Gloria la notte, il certo che l'ho, nessuno quest'ora da qui passerà. Qualche canzone, morir per l'ingrato, morire mia madre, o cielo, pietà. Se prima la notte, c'è mezz'ora. Attendi, fratello, che piange tal donna nel lui d'araita. Ma se del mio morte venne il rubello, io vo per la sua gettar la mia vita. Si picchio. Si picchio, ti dico. È strano chi è. Quanto attendete? Sorrizio ti molesta, calore con l'Italia, una vita con l'altro salvare. Ebbene, so pronto quell'uscio di schiudi, più che altro gli scudi mi preme salvare. A me sono morti, si giovane sono, c'è il pervegliente di chi è con perdono. Bene, so pronto, quell'uscio di schiudi, si accorre. Oh,
Mezzanotte. Chi è là? Sono io. Sostate. È qui spento il vostro uomo. La gioia, un lume. Il lume, no. Il denaro. Lesti, all'onda il gettiam. No, basto io solo. Come vi piace, qui menatto il sito, più avanti e più profondo il gorgo, presto che alcun non vi sorprenda. Buonanotte. Ehi, là, morto. Ah sì, vorrei vederlo, ma che importa, è ben desso e queste sproni. Ora mi guardo mondo, questo è un buffone ed un potente questo, sta sotto i miei piedi ed esso vado. Vendetta d'oro sia l'onda lui sepolcro un sacco il suo lenzuolo all'onda all'onda la donna è mobile qual più sempre un amabile leggiadro viso in pianto illusione notturna è questa la donna è mobile qual più malevento no. Muta da no. Cento ed in pensiero egli adesso maledizione ora Hey!
che qui suo vece. Io tremo, umano corpo, mia figlia, Dio, mia figlia. Ah no, è impossibile, per Verona in Dio fu visione. Ed essa, oh mia figlia, fanciulla, a me rispondi, l'assassino mi spera. Ora, nessuno, nessuno, mia figlia, mia Gilda, oh mia figlia. Chi mi la parla, si muove, è viva, oddio. Lasciar qui, dimmi,
non morirà qui te, ecco morrà. Thank you.
mezzo di macchina. Sì, sì.